chiudere con sei poesie e un ultimo momento musicale. Volevo solamente dire, mi sono dimenticato all'inizio, che i brani che avete in parte ascoltato e che finirete di ascoltare a breve, sono, il primo è stato un progetto in si minore di Bach, avete ascoltato i due notturni di Chopin, avete ascoltato la terza ballata di Chopin appena finita, terminata, e chiuderemo a breve poi con due studi, il terzo e il decimo studio, l'oratorio 12 di Chopin. Le occasioni che ci venivano incontro senza saperlo, in quel fiabesco avanzare in ballerino a fingerci draghi e basilischi, tu salamandra o altro rettile gentile, quel grande ridere in dialogo col cielo, per non dire i progetti, le promesse che ci venivano incontro, se noi conoscevamo i passi giusti. Poi le vetrine delle macellerie catturavano tutta l'attenzione, quel troppo sangue sul bianco dei vassoi sarebbe sufficiente, pensavo, a far tornare in vita. E scambiavo le parole alcuni giorni subito dopo i girasoli, necessario con sufficiente, quel lessico matematico applicabile improvvisamente alla natura, ai numeri, ai vortici umani, necessario pensare che di notte nel letto ti giri, sufficiente che ci guardi senza più alcuna intensità di luce, allora sono nostri i volti che scompaiono, noi i morti e tu la cosa viva, la sorridente particella di tutt'altra lega. Superficie luminosa, nome d'aria, o solo aria senza più febbre di corpo, lastra contro il sole, da qui inizia la vita dei dettagli, la festa in villa, la frase che nessuno ha pronunciato e che annuncia l'imparzialità del male, aiuto, aiuto, senza più memoria di parole, non so neanche più se è dare forma o un modo diverso di finire questa cadenza verso cui ti porto, per dare senso all'orlo della bocca, al docile confine della carne. Io ti dimentico e ti scancello, stella di carbonio, corpo esploso, ti do la morte, ti scavo la fossa, ti pitto di nero per non più vedere questa larga innocenza che mi è stata tolta. Io non più voglio provare la mondana meraviglia della specie, se il vitellino non vedrà a dicembre la tenerezza del mio sonno, la disperata tua veglia. Io mai più ti chiamerò per nome dalla soglia della nostra infanzia, amica del rifugio e dell'acqua. Thank you.
L'occhio appassionato, il tempo lo crede, costante che non muta, per questo di ogni età lui si innamora. Grazie a tutti voi. Grazie.